La FIATIRA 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 Abbiamo attrezzato un'auto con delle trombe e passeremo in tutte le frazioni per tutto il paese con i canti partigiani per aderire al Flash Mob che è un'iniziativa nazionale e quindi per cantare tutti insieme bella ciao E quando passerà con l'auto il 25 aprile sotto i balconi ci siano sui balconi nuvole di tricolori Nuvole di tricolore, di bandiere che sventolano al canto della libertà La FIATIRA La FIATIRA La FIATIRA La FIATIRA La FIATIRA